Oggi pasticciamo un Christmas pudding che è decorazione per il calendario dell'avvento. Dal video di oggi noi realizziamo insieme la decorazione per il calendario dell'avvento, ma poi vi lascio nel cartamodello le misure per farlo grande, per farlo da appendere all'albero o come chiudipacco, perché tutto sommato saranno sempre molto sottili. Perché? Perché nel video del venerdì mi concentrerò, visto che qua di decorazioni e di feltro ne vedremo tantissimo, su altre cose, sempre con un mood natalizio, ma magari tecniche e oggetti non così da albero di Natale. Però di contro, tutto sommato ci sta che magari qualcuno non vuole realizzare il calendario dell'avvento, non vuole farla a micro o vuole farla a misura normale. Questa anteprima, questa presentazione del video doveva finire qua. Poi, durante la realizzazione di questo, che adesso vedrete, a un certo punto mi sono rifasata. Fin qui io ho lavorato continuando a dire che il calendario dell'avvento è molto bello per i bambini, ma il calendario dell'avvento che realizzerò io con voi non è assolutamente un calendario dell'avvento a misura di bambino. Tutto quello che vedrete fare nei video non va bene per bambini al di sotto dei 36 mesi e anche nel caso di bambini più grandini, magari con la supervisione di un adulto. Potete farlo diventare a prova di bambino se lo semplificate all'estremo, se davvero siete serene e sicure di aver cucito i pezzi a prova di bambino. Se no, no, è una cosa per ragazzine, ragazzini, bambini più grandi, per adulti, son d'accordo che l'alberello di Natale chiama l'idea del bambino, ma le cose che facciamo insieme non sono a prova di bambino. Potete trasformarle voi, renderle a prova di bambino, quello che vi farò fare io è esteticamente bello, non è sicuro per un bambino. Detto questo, cominciamo a pasticciare. Oggi realizziamo un pudding. Non è tipico della nostra tradizione natalizia, ma ormai è diventato abbastanza conosciuto, quantomeno. Io parto da questi schizzi, non vi aspettate grandi effetti speciali dei miei lavori. Io parto da un disegno su un blocco per appunti. Allora, naturalmente troverete tutti i pezzi per realizzarlo di questa dimensione e da questo video troverete tutti i pezzi per realizzarlo anche a misura decoro dell'albero. Noi però adesso qua lo realizziamo piccolo perché è quello più difficile. Come potete intuire, i pezzi saranno veramente minuscoli. Il padding è quello comodo, ma sia la glassa che la foglia di agrifoglio saranno interessanti da tagliare. Quindi, ve l'ho detto, per tagliare i pezzi del calendario io vado di scotch e non sto neanche a pormi i problemi. Poi non vi trovate voi con lo scotch, volete disegnare, fate pure. Nel feltro da 1 millimetro andrò a tagliare le 2 foglie, vabbè l'ho disegnata solo una volta e poi semplicemente la ripropongo, e la glassa. Mentre invece il corpo del pudding, che è di un bel marrone cioccolato, lo taglierò nel feltro da 2 millimetri, più che sufficiente, che è bello rigidino, gli darà struttura e lo taglio in 2 pezzi perché su uno vado a cucire tutti i dettagli, l'altro servirà per coprire le magagne. Di nuovo, io attacco tutto con lo scotch, questo si potrebbe tagliare. Mi raccomando, o lo specchiate o vi ricordate dopo di rigirare i pezzi perché appunto li disegno un po' a mano libera, quindi non sono sempre perfettamente speculari, potrebbero avere parti differenti i due lati dei miei disegni. Quando tagliate feltro e scotch, ricordatevi che state sì tagliando tessuto, quindi delle forbici per tessuto sono più pratiche, ma lo scotch lascia un residuo che andrà a rovinare la forbice, che può essere pulita, però insomma se non usate proprio le migliori è meglio, usatene un po' andanti, via. Naturalmente il modello dopo si riutilizza. Naturalmente io vi ho detto di tagliare 2 foglioline di agrifoglio, ma perché io voglio tagliare 2 foglioline di agrifoglio. Una sola francamente mi sembra un po' troppo poco, però se volete potete farne anche di più, niente lo vieta. Con tutto che è proprio solo il top del nostro dolce, quindi via.
non esageriamo. Allora, è il momento di cucire i dettagli sul lato anteriore. Prima conviene dare un'occhiata alla sagoma, perché per quanto siate bravi a cucire, soprattutto quando tagliate con lo scotch, alcune cose non le si vede. È vero che poi il punto festone terrà un po' insieme tutto, quello aiuta tanto. Ma soprattutto è il momento per mettere insieme le due metà e vedere se c'è qualche punto molto evidente da smussare. Se sono piccoli dettagli, non state a preoccuparvi. Ma se ci sono dei punti dove qualcosa è andato evidentemente storto, o provate a girarlo, che magari avete invertito i due lati, cioè se io adesso provo a mettere questo sopra all'altro pezzo girato, vedete che proprio non coincide, hanno una forma diversa, perché ha un verso, è un po' stravaccato da un lato. Invece la panna, tutto sommato, anche se esce un pochino, non succede niente. Allora, adesso cosa dovremo fare? Dovremo fare il punto festone. Il punto festone non ve lo spiego più, vi ho fatto il video apposta, così siete tranquilli, abbiamo ripassato, si può lavorare. Il punto festone cosa faremo? Cominceremo a farlo prima nella parte inferiore, quindi faremo l'applicazione della glassa al nostro padding, oggi non mi vengono le parole. Poi in realtà l'abbiamo già visto, lo usiamo in più modi, perché il colore deve essere sempre quello chiaro che cuce qua sopra. Andremo a cucire nella versione orlo, nella versione dove tiene dentro tutti e due i pezzi. Ma prima, no, facciamo così, avremo al rovescio il segnetto verde dell'agrifoglio, ma meglio cucire adesso, perché se aggiungiamo anche l'agrifoglio, dopo andare a fare i punti di sotto sarà difficile, quindi l'agrifoglio lo aggiungeremo dopo con le bacche, si vedrà sul rovescio magari un puntino del verde, ma credo che sia accettabilissimo. Quindi gugliata di filo bello robusto e bello fine, perché la cucitura qua va fatta piccolina, color avorio, e cominciamo col punto festone. Amiche mancine, portate pazienza, non sto a caricare due video differenti, tanto appunto la tecnica l'abbiamo vista in un video dedicato. Adesso semplicemente sapete che stiamo facendo il punto festone, lo fate come siete comode. Ho fatto il nodino per far partire il punto. Ora parto dal decoro con un festone d'applicazione e poi continuerò con col festone di raccordo. Non riesco a cioè si può, ma è talmente piccolo ed è talmente spesso il feltro sotto che non riesco a fare direttamente il punto in passata unica. Devo entrare e uscire dal tessuto. Se voi riuscite, tanta stima. Più che altro è che rischiate di prendere davvero, cioè se fate così, o uscite troppo lontane dal bordo della glassa, o rischiate di prendere davvero troppo poco tessuto come ancoraggio e che quindi poi magari il punto vi rimanga estremamente debole. Ecco, nel corso del festone non abbiamo potuto vedere queste curve. Vi avevo detto che le curve ogni tanto fanno tribulare, soprattutto queste ad aprire, non quelle a chiudere. Il punto dopo tende a cadere sopra, lo vedete? Allora io, perché io voglio che faccia quello che dico io, non quello che vuole lui, questo punto passo al rovescio prima di continuare e praticamente io l'ho bloccato lì, questo trattino qua, da qua non si potrà più muovere. Ora rientro ancora sotto rasolina, come se non avessi fatto niente, e vado avanti. Potete fare pace col fatto che il filo cada, io no, e quindi faccio quel lavoro lì. È un po' più di lavoro, ma il punto alla fine rimane bello preciso. Però, come vi dicevo, per farlo davvero bello preciso, preferisco non farlo in un movimento unico, ma farlo in più tempi. Se volete, adesso io sto guardando la mia glassa che si muove selvaggiamente, potete mettere prima un puntino di colla che ve la tiene ferma, ma cercate di non arrivare troppo sui bordi, perché se poi dovete andare a cucire dove avete messo la colla, si fa tanta fatica. Ragazze, io sto facendo tutto il punto festone, che ovviamente è una mole di lavoro più importante, perché dopo farò il punto festone anche intorno al padding e a me per coerenza piace che a quel punto ci sia una continuità.
Ma niente vi vieta di fare l'imbastitura su questa parte del dettaglio, scusate, sono finita fuori camera. Niente vi vieta di cucire la parte della glassa, la parte interna della glassa con una semplice imbastitura. È una cosa talmente piccola di dettaglio. È bello se è cucita. Naturalmente potreste anche solo incollarla. Ribadisco, a me piace se si aggiungono, se ci sono dei dettagli che lo impreziosiscono, però a seconda del livello di lavoro che avete bisogno di fare, potete anche solo incollarla oppure cucirla con una semplice filza, con una semplice imbastitura. Poi andremo a fare il punto festone sul contorno, ma questa parte della glassa non è così fondamentale che sia cucita col punto festone, d'accordo? Se l'alternativa è cedere perché uno dice no, non ho il tempo e non ho le capacità per fare un lavoro così di minuzia, non è no, fatelo, fatelo e fatelo con degli escamotage. Bisogna divertirsi, non è una cosa fatta per soffrire, d'accordo? Allora, un po' l'ha fatto apposta per farvelo vedere, un po' mi stava un po' passando la voglia di fare tutto questo punto festone, quindi per un po' ho fatto il punto giusto e per un po' ho fatto il punto passando direttamente da dritto a dritto e volevo farvi vedere che cosa succede. Si può passare direttamente da dritto a dritto, ma il feltro da 2 mm è troppo rigido e spesso, si rischia appunto di prenderne solo una parte. Non potete sapere se la parte è abbastanza profonda da tenere davvero. Se questo è solo un decoro, non succede niente, ma se, come potrebbe essere un calendario dell'avvento, lo date in mano a un bambino, potrebbe, andando a insistere in quel punto, strapparlo via. Potrebbe, non è sicuro. Certo che, appunto, questa cucitura è sicuramente più salda di questa. Ora è il momento di mettere insieme i nostri due pezzi del padding. Allora, io adesso vi farò fare col bianco la cucitura sulla parte sulla glassa. Sono d'accordo che in realtà sarà molto evidente sulla parte marrone, però qui purtroppo non è che c'è un modo, tutte e due non li posso fare. O scelgo di cucire col marrone e allora diventa tanto tanto evidente il marrone sulla glassa, o scelgo di cucire col l'avorio. Prediligo il colore della glassa e so che sul laterale di questa parte del padding si vedrà il bianco e il marrone insieme, perché la cucitura ovviamente, per quanto andrà a schiacciare i due lembi del nostro feltro, non li annullerà. Ma tutto sommato, se vogliamo essere a tenerci al vero, la glassa dovrebbe girare tutto intorno al nostro padding e quindi ci sta il bianco. Comunque, a questo punto dobbiamo fare tutto il punto festone fino ad arrivare qua. Qui chiuderemo il bianco e cominceremo col marrone. Arrivata in fondo, nodino nell'ultima chiusura del punto e questo filo lo passo all'interno e poi lo taglio. Poi ripartiremo da qui con un nuovo filo per il marrone, ma piuttosto, cioè se fosse un'aggiunta di filo farei il raccordo. Ma in questo caso che dobbiamo proprio cambiare, rischia di vedersi il nodo di due colori. Allora preferisco chiudere uno e aprire l'altro. Perché l'ho passato attraverso il feltro? Perché in questo modo lo posso tirare davvero e il feltro un po' lo blocca. Dopo scapperà dentro, ma intanto non rischio di tirarlo fuori di nuovo cucendo. Ora cominciamo col marrone. Volendo possiamo prima attaccare il nostro agrifoglio per vedere come viene e poi cucire il marrone. Ma la fogliolina di agrifoglio sarà un po' volante, meno la toccacciamo e meno rischiamo di rovinarla. E via, riparto con un nodino tutto nuovo, cerco di tirare bene il filo all'interno così che rimanga teso, compatto il lavoro e riparto col mio punto festone e chiudo il giro. Sono quasi tentata di cucire anche l'agrifoglio col marrone perché tutto sommato, anche se darò proprio solo un punto all'interno della foglia come se fosse una venatura, ma posso farlo marrone così si vede pochissimo al rovescio e rimane comunque credibile. Di sicuro userò il marrone per cucire le bacche. Ho annodato il filo, ma solo per evitare che i punti poi tirando si disfino. Adesso vado
intanto nella zona dove dovrò andare a cucire l'agrifoglio. Per ora mi sposto solo lì. Se voi siete pratiche di ditale, usatelo, sono io che sono una bestiolina che non lo uso mai. Allora, adesso le metto in posa. Voglio che le mie foglioline siano pressappoco in questa posizione. Ovviamente dovranno essere un po' sfalsate. E poi ci cucirò sopra le bacche. Che cosa saranno le bacche? Saranno 3 piccole perline. Io cerco sempre di usare quelle di legno perché mi piace molto la finitura che hanno. Adesso ne cerco fuori 3 dal mio barattolo. Però in buona sostanza delle perline di legno da 4 mm. Se voi avete quelle di plastica o quelle di vetro va benissimo, dovete avere una misura che sia proporzionata, non può essere proprio una roccai perché sennò è troppo piccolina. Adesso con le dita non riesco a farvela vedere, ma quando poi la cucio vedrete che si vede la proporzione. Deciso come mettere le foglioline, faccio qualche punto appunto di venatura che la tenga ferma. Di nuovo, si può sempre incollare tutto, sono io che ho sta ossessione del tutto cucito, d'accordo? 1, 2, perché questo? Perché vi crea movimento. La foglia dopo avrà una tridimensionalità se cucite la venatura centrale. Proprio solo 2 puntini che la tengono sicura, perché sennò si strappa via subito. Se gli date solo un punto all'inizio si strappa via subito. Un po' la incurvano e le danno un'aria più vera. Adesso posizioniamo la seconda. Ecco, magari non tirate proprio il filo volante, lo infilate lo infilate nel centro del lavoro, lo riportate al punto giusto, non deve tenere davvero, anche se non chiudete con i nodi, non succede niente. Però se lasciate proprio il filo volante, dai, non è bello. Altri 2 puntini per questa fogliolina, che sarà anche più a sbalzo della precedente. Capite? Facendolo col marrone, è vero che il dietro è il dietro e non è che uno va a smontarci l'albero per guardare com'è cucito, però abbiamo proprio minimizzato l'impatto dei nostri punti. Avrei preferito averli completamente nascosti, ma di contro arrivare a cucire con il festone in questo punto dove c'erano già le foglie attaccate era una difficoltà che onestamente mi sono evitata volentieri. Ora che ho attaccato le 2 foglie, di nuovo da rovescio torno a ritroso fino al punto di partenza e andrò a cucire con un puntino ciascuno, niente di che, le 3 perline di legno. Alt. No, se lo date a un bambino, non un puntino solo, se lo date a un bambino, questa è la cosa che va affrancata meglio di tutte. Un bambino piccolo, un bambino grande, voglio sperare che non si metta in bocca le perline. Però se volete fare l'albero dell'avvento che possa essere toccato da un bambino molto piccolo, o attaccate delle cose piatte che non si possono staccare, o queste perline vanno cucite 25 volte, non una sola. Mi raccomando, questa è la cosa sulla quale non si deve scherzare mai. Quando l'ago è davvero duro da tirare potete usare anche una pinza per aiutarvi. Opla, io sono soddisfatta, a me piace. Adesso dietro bloccate con 1 o 2 nodini, perché adesso sì, deve tenere, se no le perline ve le perdete alla seconda volta che lo togliete dall'albero e ci siamo quasi. È il nostro momento di mettere il velcro. Tutti i decori che realizziamo per il calendario dell'avvento avranno dietro il velcro. Se siete ancora più pignole di me, si potrebbe creare una piccolissima asolina elastica qui e si potrebbe mettere un bottoncino sull'albero. Quella sarebbe la soluzione esteticamente più raffinata. È un gran lavoraccio, quindi mi accontento del velcro. Normalmente a scatola chiusa vi direi comprate il velcro da cucire, usate la nostra solita colla per tessuto e lo incollate. La volta scorsa ho accennato al fatto che avevo in giro questo velcro adesivo delle zanzariere che non ho utilizzato e che è un adesivo ottimo. Io qui ho fatto la prova. Questo è quello incollato con la colla la sua colla e io sto tirando, non si stacca. Questo è quello a cui ho aggiunto la mia colla. Quasi si stacca di più questo. Tra l'altro questo è un'obiezione concreta e 2 colle si potrebbero annullare. Se lo dovete incollare, comprate quello da cucire, non uno già adesivo.
Quindi io continuo con il mio, però io continuo con il mio perché l'ho testato e so che funziona. Nell'incertezza, quello da cucire è una buona colla per tessuto, ok? Quello che rimane da fare al nostro decoro adesso, comunque in buona sostanza, è applicare sul retro il suo velcro. Questo avrà bisogno, qualunque, entrambi avranno bisogno di avere su un peso che lo tiene in forma. Io adesso vado ad attaccarlo sull'albero solo per farvelo vedere. Il mio pudding piccolino è già sul calendario dell'avvento, ma ho deciso di realizzarlo anche grande. Come avrete visto nell'introduzione, ovviamente qualcuno potrebbe non voler fare il progetto del calendario dell'avvento, ma potrebbe voler realizzare dei decori da regalare per il proprio albero, per il chiudipacco. Quindi questo è semplicemente la versione XXL del nostro piccolo Christmas pudding.